Oggi dovrò sopravvivere in un mondo di Minecraft fatto solamente di shulker box Eh, aspetta, cosa? Cercherò di aprire più shulker possibili, ma ad attendermi ci saranno molte sorprese Ciao a tutti ragazzi e bentornati in un nuovo fantastico video Ok, quindi perfetto, siamo in questo fantastico mondo fatto solamente di shulker box E voi avete già lasciato un mi piace, io spero proprio di sì Ok, bella faccia, è semplicissimo Come in uno scorso video dove sei sopravvissuto in un mondo fatto interamente di ceste Riuscirai sicuramente a sopravvivere in un mondo fatto di shulker box Sì, come no, l'ultima volta si sei già dimenticato, eh, che rimorto Vabbè, comunque sia, non perdiamo tempo E vediamo subito che cosa ci attende Perché in questo mondo ragazzi ci sono solo shulker box, io voglio farvi notare Ok, proviamo ad aprirne una, ad esempio questa Oh mio Dio, efficienza 5, efficienza 5 Avevo detto efficienza 5 prima di trovarlo Questa efficienza 3 comunque sia Oh mio Dio, lingotti d'oro Ok, ok, perfetto, ho fatto 20 archivment nello stesso momento Ok, elmo di diamante, picco nozzo e apriamone un'altra Ok, oh, wow, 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 calmo signor shulker Signor shulker? Signor shulker? Signor shulker? Ho capito che sono nel suo mondo Però non per questo lei si può permettere di colpirmi e di farmi volare in aria Ah vabbè ti lascio in pace Vediamo il prossimo Ma un altro? No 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 Ok è meglio che io me ne vada È meglio che io me ne vada Oh che cavolazzo non voglio planare in aria No sono inseguito da queste maledette sfere Vediamo Apriamone un'altra Ok tutto mio Tutto mio grazie Grazie Minecraft Questo Minecraft fa male Ok, levitazione Fammi scendere, basta Non voglio un'altra sfera Vattene via, mamma mia Che raggio d'azione che hanno Ok, una bella conca Una fantastica conca Ok, vediamo un pochettino che cose ci offrono Queste shulker, ok, diamanti Spada affilatezza Io sento comunque arrivare ancora gli shulker Ok, abbiamo addirittura una spada Con affilatezza Ok, oro, maledizione del legame Altro oro del ferro Bardatura, respirazione Oh, per ora sto trovando tutte cose incredibili Ui, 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 ui Salve, affogados, affogados Qui c'era molta roba, eh Efficienza 4 Ce la prendiamo subito, guardate, sto diventando ricco, ragazzi Sto diventando Adesso siamo ancora yet Vieni qui, fatti distruggi Spaccato tutto, hai capito? Beccati questo, beccati questo Ok, allora, so Non so, dei pantaloni Pantaloni minecraft, grazie Wow, comunque incredibile Sì, però a me mi serve del cibo Come faccio a sopravvivere senza cibo? C'è nessuno? C'è qualche mucca in giro? Ok, piccone Semi di barbabietola Ok, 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 abbiamo i semi di barbabietola Ma che è? Una TNT Ha distrutto il mio loot Oh, shulker Ho raccolto 12 shulker Ma che è? Ma cosa? Ma becca di questo, maledetto Ci mancavate solo No, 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 no Io dovrei mangiare, però sta arrivando Beccati questo E quest'altro, e questo, forza Ce ne ho per tutti i maledetti Maledette mosche volanti Beccatevi questo, ok abbiamo Droppato un sacco di shulker comunque sia Ok qua, sì Però, ma cosa? Ma che cosa? Ok, e io che mi lamentavo Del mondo delle ceste, col cavolo Che io tornerò qui, oh mio dio Però è troppo divertente Ma scusate, un po' di cibo? Un po' di cibo, vabbè Ragazzi, ciao, il totem non l'avevo visto Ho preso Anche della carne marcia Wither, stai un po' calmino Un po' calmino Wither Allora Dobbiamo riuscire a sopravvivere, ci sarà Un modo, la vedo una montagna Delle colline, ci sarà un modo per Sopravvivere, dai, sicuramente Qui da qualche parte, allora vediamo Shulker, no, shulker Barbabitole, ok Shulker Contracolpo Smeraldi Comunque sì, è il drop Che si trova qui Dentro queste shulker Ragazzi Penso che sia lo stesso Di quello che potremmo trovare Nella shulker Della seconda dimensione Del land Vediamo Oh, no, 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 ma perché tutte queste shulker trappola Allora Mi serve assolutamente Mi serve assolutamentissimamente Della terra Perché con la terra possiamo fare la barbabietola E qui c'è della pietra Quindi perché no Magari c'è anche della terra Uh, terra Mi sa che non c'è terra qua Oh mamma mia Resterò per sempre impresionato in questo mondo, ragazzi Che ho perdo? Che cavolo è successo Oh, oh, ma sempre TNT? Ok, proviamo a aprirne il più possibile Apriamo, apriamole tutte Ok, niente, niente, niente Shulker Niente, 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 niente No, no, c'era del cibo C'era del cibo No, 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 no Fammi andare su, fammi andare su, fammi andare su Fammi andare su, fammi andare su Oh, che cavolazzo si sta nominando, si sta nominando Vicenda Fammi andare su, ok, perfetto Oh, comunque è incredibile che non si sia cibo Non si sia nulla, ragazzi Se è veramente impossibile sopravvivere in questo mondo Fatto interamente di shulker box Ok, sono sell Oh, no, no, no Ossa, ok, delle ossa Se avevo un albero potevo fare No, no, ancora tu, ti prego no Ancora tu, no, ancora lui No, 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 no Forza, dai Tanto voi lo so che non mi mollate Non mi mollate No, non voglio morire, non voglio morire, sono giovane Che vita infelice Ok, riproviamoci Troverò qualcosa di interessante, eh Ok, protezione al fuoco 4 Flagello degli al... troppo di 5 Anatema 5, wow Spade incredibili, eh Ok, vediamo ancora, Anatema Protezione 4 Eh, meglio di questi sono, eh Ok, protezione 4 Qua Ripristino Vai Dai, dai, devo rifarmi tutta l'armatura Ok, così Ci siamo Vai, così Bella faccia Rifacciamossi tutti Oh, blaze C'è un blaze C'è un blaze C'è un blaze Che ho distrutto Dai, basta E che cavolo Avete rotto, eh Dai, qualcosa di utile Oh, ma Oh, questi mi hanno stanca Io vi giuro che mi avete stancato Avete capito? Ok, barbabietoles Barbabietoles No No Senti, mi hai rotto le scatole Mi hai rotto Uh Uh, guscio di shulker Cavolo Ok, oh, ma Ma sono cose negative Ma che cavolo Ma cosa fa fatto di male Ai, io Cosa fa fatto di male Shulker box Ma se le apro qua in acqua Forse più Oh Enderman Oh Oh Ma che Ma cosa Tutti i mostri Ma che cavolo sta succedendo Se in acqua spawnano solo i mostri Ma che cavolo Ok, smeraldi Comunque non sto trovando nulla di buono Ma ci sarà un villaggio, secondo voi Trovo un albero Ti servirà del legno Ecco Mi è venuto anche la missione E come faccio a trovare un albero Minecraft No, ma me lo vuoi spiegare tu Come faccio a trovare un albero Perché se tu sai come Trovarlo Io veramente Ti sarei grato per il resto della mia vita Eh Oh, ma basta Questa TNT Cioè, veramente Ai Che botta Senti, tu mi hai stancato Oh Età della pietra Grande Vieni qui Tu mi hai proprio Tu mi hai proprio rotto Le scatole Vieni qui Ma dove scappi? Ma dove sta scappando? Dove pensi di scappare? Maledetto Grande Il totem mi ha dato Grazie mille Mi servirà Ok, allora Vediamo Piedini Protezione Creperaccio Maledetto Ma non c'è Ma tutti Tutti negativi C'è tutte negative Queste shulker O sti cosi volanti Venite qui Caccolette Caccoline volanti No, basta Io non ce la faccio Sopravvivere qua C'è ancora più difficile Del mondo delle ceste Ragazzi È ancora più difficile Del mondo delle ceste Questi cosi Questi missili Ad aria Che cercano sempre Di colpirmi Ciao Anche voi Basta Eh, mamma mia Dov'è? Oh Ma beccati questo Un cuore Oh Ho un cuore C'è Ho un cuore Oh, ma muore o no L'endermite Ho una spada Con affilatezza Finalmente No, no, no Non mi colpire Per favore Ok, ripristino Protezione Forse non sono abbastanza Protetto No, sono protetto C'è ragazzi Si trova Del loot incredibile Ma non si può Sopravvivere in questo mondo C'è chi troppo vuole Nullo tiene Era così il detto Non lo so Ottimo Sta facendo anche notte Di male In pezzo Proprio Minecraft Ok, se io le dovessi Aprire in acqua Non so se ne niente Diamanti Ma guardate quanta roba Beccati questo Beccati questo Quanta roba che trovo Ok, sella Ma i cavalli Non ci sono Come faccio? Oh, voi mi avete rotto Veramente le scatole Se è metà shulker Sono vivi Oh mio dio Un anno dopo Eh, vabbè Eh, vabbè No, vabbè Vieni qui Ti spacc Ti disintegro No, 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 no Non ce la faccio Come faccio? Come faccio? Mio dio Ma mi ero appena stabilito Con la mia casa Perché mi devi rompere le scatole? Qualcuno lo fermi? Qualcuno Qualcuno lo fermi? Qualcuno Qualcuno Che cavolazzo Che cavolazzo Qualcuno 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 Aiuto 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 Oh mio dio Altri mostri Altri mostri Per favore Aio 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 Via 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 Sono morto Sono morto L'ennesima volta Sono morto Eh, vabbè Ragazzi Io direi che è impossibile Sopravvivere in questo mondo Di shulker Fatemi sapere In che altro mondo Dobbiamo sopravvivere In un prossimo video Da bella fazza è tutto Mi schiatterò al suolo Ma che bello Non vedo l'ora Almeno voi lasciate un mi piace E ti iscrivetevi Eh, ciao Ciao